Ponytag, stupendo! Cannone Sparaglitter pronto, Capitano! Perché dovrebbe servirci un cannone Sparaglitter? Beh, per la festa di Sunny. Le rampe sono tutte sicure. Sento che questa festa sarà... epica! In che senso, rampe? Uh, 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 ehi! La pista da ballo è pronta per... La festa di Sunny? No, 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 eravamo d'accordo per una festa a tema Sparaglitter. Eh, no! Tu avevi detto solo una festa fantastica. Una festa fantastica a tema artistico. Ma ho già coreografato un numero di ballo di gruppo. E ho già costruito uno skate park. Oh, no! Sunny è tornata! Ok, nuovo piano. Facciamo tutte le nostre feste in contemporanea. Dopotutto quattro feste sono meglio di una, giusto? Giusto! Sorpresa! Spero tu sia pronta per le feste più belle del mondo! Oh, sono così... Oh! Oh, ti ringrazio, Izzy. Ho sempre adorato i pomeriggi arte! Ah, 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 ah! Ah, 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 ah! Ah, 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 ah! I pomeriggi arte, oh! Sunny! Sapete che serve alla festa? Un elemento di grande pericolo! Oh! È stato fortissimo! La bellezza non aspetta nessuno! Andiamo, Sunny! Uh-huh! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! We're gonna party! Niente male! Ah, lo sapevo! Oh, e ora relax! Uh-huh! Dimmi Ponytug bellezza! Hey! Uh-huh! Ballo pazzo? Uniconga-gaga? Oh, vetto, sì! Dai, cuocilo così! Giralo sul lato e mettilo sul toast! Sì! Oh, sì! Uh-huh! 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 Angeli di verdice! Grande idea! Uh-huh! Hey! Hey! Uh-huh! Uh-huh! Chiamami Ponyhook! Oh, Sunny! I tuoi pori sembrano davvero tesi! Beh... Ecco la mia compagna di ballo! Sei pronta? Cosa? Dai, prendimi! È l'ora del latte! Au! Uh-huh! We're gonna party party party! È vero! Capo la bola! Tomerei la criniera! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! So tonight we're gonna party! Oh, yeah! So throw those hooves up every pony! Wow! Vuoi davvero partire da lassù? Sei un mito, Sunny! Sono così ispirata in questo momento! Ah, Sunny! Ci esercitiamo con la presa? Ho battuto il tuo tempo di 0,3 secondi, Sunny! Spieghiamo quelle ciglia! Ok! Pony, ora basta così! È troppo! Non ce la posso fare! Mi sono divertita un mondo con tutti voi, ma non è quello che voglio! Voglio solamente che ci divertiamo tutti insieme! Lo sai, è piuttosto difficile fare un trenino con solo due pony! E le gare sono meglio con più competizione! Magari dovremmo... Combinare tutte le feste insieme per fare... Una festa pattini disco spaglittera! Adoro! Ovviamente si piace a te, Sunny! Sì! So tonight we're gonna party! Oh, yeah! So throw those hooves up every pony! Uh-huh! We got that glitter gonna roll! It's time to blow up the disco! Cause when this place is poppin' Oh, party, party, party! Oh, yeah! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! We're gonna party, party, party! Party, party, party! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! We're gonna party, party, party! Glitter in arrivo! Party, party, party! Oh, yeah! La festa più bella del mondo! Hey! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! Uh-huh! Oh, yeah! Uh-huh! Oh, yeah!